In guerra tutti hanno Dio dalla propria parte Il problema è che Dio non dice a nessuno da che parte sta Io sono il capitano John Brown E sono qui nel nome del grande re dei re Il Santo Redentore, l'uomo della Trinità Perché lui è dalla parte della giustizia E voi siete dalla parte delle catene Ma qualsiasi cosa credesse ci credeva e basta Che fosse vero oppure no Il vecchio era matto come un cavallo da cosa Quanto a svergognata ipocresia L'America regna senza alcun rivale Amen, amen, amen John, vattene fuori da qui Pazzoni E tu, hai letto un po' la Bibbia? Non troppo capitano, ma i miei pensieri andavano a Dio Questo è già qualcosa Se tu pensi al Signore, il Signore penserà a me Gaaah!